Salve popolo italiano, ci troviamo quest'oggi a scrivere un comunicato riguardo la chiusura del nostro blog da parte di Google. Sappiamo che la colpa non è di Google, ma di quei subdoli individui che hanno segnalato le cose da noi pubblicate il 5 novembre. Ci sono persone così miseramente incompetenti che non sono capaci di accettare la sconfitta di una battaglia. Sarà perché non gli è andata giù di essere stati messi in ridicolo da questo gruppo che, riempiendosi la bocca, chiamano terrorista. Una battaglia, sì, perché la guerra contro loro luridi mangiasoldi a tradimento non è finita. Sono buoni solo ad ingannare il popolo, che su di loro purtroppo fa affidamento mettendo nelle loro mani non solo i loro dati, ma per assurdo anche le loro vite, che voi considerate miserabili, ma che per noi contano moltissimo. Perché anche se può sembrarvi strano, facciamo e siamo anche noi parte di quel popolo che a loro sta tanto a cuore, sarcasticamente parlando. Siamo e sempre saremo quella parte del popolo pronta a combattere, a vigilare ed a contrastare i vostri interessi a nostro discapito, mettendo in campo ogni giorno le nostre capacità nonché la nostra libertà per portare alla luce le bugie di quelle persone potenti condite con quel finto buonismo che solo loro sanno usare. E allora forse vi chiederete perché Anonymous? Anonymous perché non è un partito né tantomeno un gruppo di terroristi. Per quello che ci riguarda Anonymous non ha mai ucciso nessuno, non ha mai venduto armi per guerre di interessi. Anonymous perché è un movimento mondiale fatto di persone comuni che si mettono insieme per combattere soprusi di governi totalitari che cercano ogni giorno di occultare la verità. Anonymous perché ci vuole coraggio per fare quel che facciamo, ci vogliono ideali saldi che non si dissolvono con un blog cancellato o con un arresto. Andate a leggere la definizione della parola terrorista su Wikipedia, ne riportiamo qui alcune righe. Il termine terrorismo, come consuetudine nel diritto penale internazionale, indica azioni criminali violente premeditate a suscitare paura nella popolazione come attentati, omicidi, stragi, sequestri, sabotaggi, dirottamenti a danno di collettività o enti quali istituzioni statali e o pubbliche, governi, esponenti politici o pubblici, gruppi politici, etnici o religiosi. Sebbene inefferati eventi contro le popolazioni inermi siano stati costellati conflitti dell'umanità, è solo dopo la seconda guerra mondiale che il termine è tornato in auge in occasione di vari movimenti di liberazione dai giochi coloniali soprattutto in Algeria, Kenya, Palestina, durante i quali lo stesso tipo di evento veniva definito o terroristico o legittimo a seconda della fazione in causa. Le organizzazioni dedite a tale pratica vengono definite organizzazioni terroristiche, mentre l'individuo è definito come terrorista, termine che originariamente indicava un membro del governo in Francia durante il regime del terrore, 1793-1794. Come potete leggere dalla descrizione, vedrete che la parola terrorista deriva da uno stato ove vige un regime di terrore, cosa che sembra ripetersi anche con i governi odierni. Non vogliamo dilungarci oltre, chiunque leggerà queste parole potrà trarne le proprie conclusioni. Noi siamo Anonymous, noi siamo Legione, noi non perdoniamo, noi non dimentichiamo, aspettateci.